E sarai il servo di ogni uomo, servo e amore, salto e toglie di un'amica. Il Signore sia con voi, in alto i nostri cuori, sono il vostro Signore. Noi proclamiamo l'avventura che risplende negli angeli e negli angeli, salvi a questi doni, con l'evoluzione del vostro Spirito. Il Signore è il Signore, osanna, osanna, nell'alto dei Cieli, osanna, osanna, nell'alto dei Cieli.